La più cordiale buonasera per la prima edizione della Summer Cup al centro sportivo la Siepe qui dall'amico Giancarlo è tutto pronto le squadre che entrano in campo New Look contro Giovani di Lega. La prima edizione Summer Cup sarà quindi il fischio d'inizio arriva proprio in questi istanti controlla il pallone poi lo lascia sfilare per la rimessa laterale rimette indietro per Micolani il tiro verso Tognetto. Cino a loro si trova anche i pacifici più spostati a destra il tocco prova il cucchiaio Micolani poi il tiro da parte di Toto sopra la traversa subito palla riconquistata da Dirazza che tende ad andarsene attende anche l'inserimento di Magarre poi prova a mettere palla in mezzo e c'è così il gol del vantaggio da parte di Giovani di Lega. Poi palla persa da Dirubo e poi c'è il gol del pareggio a un corritorio dove poter suggerire il pallone a Toto lo scambio tra i due prova anche Vitelli. La palla toccata alla battuta pacifici anzi Toto poi il tiro da parte di Vitelli è buono si avvita su se stesso arriva anche Micolani però c'è un gioco di gambe il tiro e poi il tocco da parte di Tognetto sopra la traversa del pallone mandare fuori in fallo laterale. De Gol poi il tiro Ardico si gira la possibilità verso Dirubo e arriva il gol del vantaggio la doppietta con Dirubo palla finisce tra il braccio di Lugone che subito rimette in movimento Pisano fa tutto da solo poi si accentra prova il tiro. Non ha di fatto non ha molte soluzioni poi si fa soffiare il pallone subito prontamente recuperato da Dirazza e poi c'è il gol del 3 a 1 per Giovani di Lega. All'indietro all'indietro Vitelli poi alza il pallone smanaccia Tognetto Gori in mezzo si interpone magari prova il tiro è una delizia con il cucchiaio che brucia a questo punto Lucone per la quarta rete di Giovani di Lega. Stacca intanto uno parte la rincorsa il tiro da parte di Dirazza con la deviazione di Lucone. In mezzo il pallone che arriva ad essere deviato da parte di Lucone portandosi a spasso praticamente il suo angelo custode De Gol con il mancino apre verso Majorani poi c'è la conclusione bella da parte di Dirubo. C'è Tognetto che non la lascia passare e c'è il calcio di rigore parte di Micolani e c'è la risposta di Tognetto. Vare indietro Pagarre e poi stoppa con il petto di Dirazza di prima intenzione si gira colpisce tenta di andarsene a Toto. Ce la fa riesce molto bene adesso poi va a colpire direttamente in rete e arriva il gol di Dirazza Pacifici. Lucone la possibilità con il tiro da parte di Dirazza. Micolani E c'è il gol beffato questa volta Tognetto. Lancio lungo verso Dirazza tende l'inserimento di Magarre che arriva puntuale a mettere la palla in fondo al sacco. Toto Vitelli Pacifici E c'è il gol Ripetite Dirubo E c'è il gol da parte di Dirubo E finisce qui a questo punto il match finale Summer Cup con i giovani di Lega che a questo punto si aggiudicano il confronto.